Siamo all'altezza di tutte, tutte. E stasera all'altezza di chi sei? Della Carrano, lo vedi? La Carrà vent'anni dopo. Giratemi. Cretino! Giratemi. Oh, sta detto cretino, eh. Andiamo a far ballare. Non mi sento sicura, sicura, sicura mai. Da-da-da, da-da-da, da-da-da-da-da! Molti a-da-da-da! No! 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 Oh, Dio! Troppo forte! Allora, io ho sempre stimato molto Raffaella, però quando ho fatto quel pezzo, avevo forse qualche annetto più di te, però ho detto veramente quella è pazza, perché ho fatto una fatica, ma una fatica vera, una fatica vera che non me la scorderò più. Però sei fantastica, meglio di me ragazzi.